questo pezzo è un pezzo straordinario di Brignano che abbiamo un po' riadattato, un po' tagliato, cucito, e loro sono Romeo e Giulietta, Alessandra Rossi e Tommaso Mariantoni. Tu Romeo, rinnega tuo padre, rifiuta quel nome, o se non vuoi legati a me con un giuramento, ed io non sarò più una Capuleti, solo il tuo nome mi è nemico, cambia nome, che ci vuò? Anche una rosa senza il suo nome avrebbe lo stesso profumo, così come Romeo, caro e perfetto. Perfetto, perfetto, pensava che non entrasse sto vestito, e invece mi sta perfetto. Chi sei tu che difeso dall'ombra entri nel mio pensiero chiuso? So io, apri? Ma che sei arcitofono? Devi essere aulico, enfatico, metaforico. Ma che vuol dire? Ascoltami. Sì. Vai, ma non andare. Aspetta. Vai. Sì. Aspetta. Guarda che non è facile andare senza non andare, perché io qua ci posso stare pure tutto il giorno, Ma tu non puoi andare via, tu sei Romeo e stai vivendo un grande amore. Hai ragione, io sono Romeo, dove vado? Sto vivendo un grande amore. Non amore così e così all'acqua di rosa, na, torna, ad abibba, da bo, ao. Oh, quali dolci parole, adesso riconosco il mio Romeo, così come la mia anima conosce il tuo, cibandosi delle tue parole. Quando ce vo, ce vo. Ma che dici? Devi rispondere alla mia metafora con un'altra metafora. Ma in che senso? Per esempio... Io adoro il mare. Ah, lei adora il mare. E allora? E allora tu, tutti al mare? No! No, Giulietta! No, sciolire cocco, bello cocco fresco! Io ti amo al mattino come il bagnino che prende il battino e va al largo, che il motoscafo per legge dovrebbe stare a più di 300 metri dalla riva, perché l'anno scorso un amico mio a Ponza ha fatto tutto il sangue. Lascia perdere, come la nave lascia la scia, io ti lascio la firma mia. Oh, che le tue parole possano ritornarti come la colomba dopo il diluvio, cariche della palma della mia ammirazione. Grazie altrettanto a te, famiglia. Romeo! Cosa, amore mio? Guarda quella stella! Quale, amore mio? Ci basterà quella sulla stella per uno sbergo? Ma tu starai scherzando, amore mio? Ma cosa c'hai in testa? Pff, io per te non vado a spese. Io come minimo uno sbergo a 4 stelle plus. Ma sai perché io voglio lo sbergo a 4 stelle? Allora, voglio lo sbergo a 4 stelle perché c'è l'accappatoio con il nome dello sbergo, le ciabattine con il nome dello sbergo. Ma perché pensi all'usberg, amore mio? Non mi hai detto che c'è casa libera? Perché se no famo da me. Oh, una marea di brividi mi assale, quanto vorrei unire le mie labbra alle tue. Ma pure io, ma dove sale, mannaggia la pupazza su sto terrazzo. Oh, ma che è qua? Vai via, pazzo, ahimè, se mio padre ti trova qui ti ucciderà. Tu pensi che io abbia paura di tuo padre? Ma lui verrà con mio tuo cugino Tebaldo. Me fa specie, Giulie. Tu pensi che io abbia paura di tuo cugino Tebaldo? Ma lui verrà con un manipolo di suoi amici. Un manipolo? Sì. E di che si tratta? Una ventina di persone. Più tuo padre e tuo cugino Tebaldo? Sì. Fanno 22? Sì. Che dici, vado? No, io resto e vegno la morte. Oh, Romeo! Io morirei di dolore se ti uccidessero, perché tu muori se ti trovano qui. Sì, ma me ci devono trovare, però. Oh, mio Dio. Oh, Romeo, Romeo, perché ti chiami Romeo? Nonno si chiamava così, sì. E allora rinnega tuo nonno, rifiuta quel nome, o se non vuoi legati a me con un giuramento, ed io non sarò più una Capuleti, solo il tuo nome mi è nemico. Cambia nome, che ci vuoi? Che se vuoi, Giulietta, beh? Se vuoi il tempo suo, se vuoi. Tu devi andare all'anagrafe di Verona la domenica mattina. Sì. Sei la seta TL là. Ok. Poi sei il sindaco che sta in malattia da un mese. Se vuoi il tempo suo, Giulietta. Perché? Perché questa ostinazione a non voler cambiare nome? Che importanza ha un nome? Ma mi parlo, tu non mi capisci, beh? Capozzona fino dentro. Mi tengo sto nome, mi me lo tengo. E allora vorrà dire che per rendere questo amore immortale io dovrò morire. Che?
Allora, vedi, ecco, quella là è assenza di mandragola datami dal fedele cappuccino. Quale cappuccino, amore mio? Quello che era qui mezz'ora fa ora si è affrettato. E ce lo credo che si è affrettato il cappuccino mezz'ora fuori? Io la berrò e sarò morta per tutti, ma solo ai tuoi occhi, e così tu morrai. Cos'è che devo fare io? Tu ti devi uccidere. Ah, ecco, infatti non è che avevo ben capito sta parte. In effetti mori pensando. Bene, che... allora tu ucciditi per conto tuo. Fai con calma, Giulietta. Io prendo il veleno che mi ha dato il cappuccino. No! E portami via con te. No! No! Aspetta. No, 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 Giulietta è morta. È morta avvelenata, tutta colpa del cappuccino freddo. E ora per me venga la morte. Uccidimi, pugnale Ampagnano. Giulie. Giulietta. Oh! Chi c'è? Fammi un attimo capire una cosa. Tu sei morta, giusto? Sì, per finta. Mo io invece mi ammazzo. Per davvero? Ah, era questo che non avevo capito. Sai, non è che mi voleva ammazzare buffo, poi dici che ritorni. Va bene. Lei per finta, io invece per davvero. E io non lo voglio fare. Invece sì, l'amore è immortale, lo devo fare! Giulie, ma perché sta cosa? È la storia che dice così. È la storia che dice così. C'ha ragione la prof, devo ripassare. È la storia che dice così. Lei per finta, io per davvero. Lei per finta, io per davvero. È la storia che lo dice. Ma a me sta storia non mi piace, oh. Te lo giuro, non mi piace. Ma te l'ho detto. Per vivere un amore immortale devi morire. Ma dove sta scritto? Dove sta scritto che per vivere un amore immortale uno deve morire? E allora tu dillo che tu non sei pronto. Oh, mamma mia, Giulietta, bella però. E non si può parlare dentro sta casa. Ma che t'ho detto, Codica? E allora tu dillo. Dillo che non mi ami più. Ma io ti amo, amore mio. Io ti amo tanto. Ti amo più della mia stessa vita. Ti amo come il capitano ama la Roma. Io per te guarderei i fiumi. Io per te scavalcherei le montagne. Io per te, amore mio, andrei nel deserto a piedi nudi. Io per te, amore mio, verrei fin lassù al cielo. Davvero, amore? Certo, amore mio. Allora, vieni su. Ma fammi capire una cosa. Sì. Ma c'è sta l'ascensore? No, ci sono le scale. Sì, vabbè, allora resto qua, ma che davvero? Vabbè, allora meno io. Dai, stavo a scherzare. Dai, Giulietta, dai, Giulietta, vieni qua, eh. Vai con l'inno, no? Vai. Grazie. Romeo e Giulietta decisamente rivisitato. Bello.